10 5 4 3 2 1 Vai Vito Vai 100 destri Al palo Sinistra 5 Tieni Mollala 20 Sinistra 6 100 destri Al muro Destra 4 Per sinistra 3 Gira Destra 4 Tieni Scivola fino in cima 20 Destra 4 30 Destra 4 Per sinistra 4 50 destri Al palo Sinistra 3 In destra 4 Due tempi Sud osso lungo 100 Sinistra 4 30 30 Al cancello Destra 4 Due tempi Lunga Apre 5 20 Sinistra 5 Tieni 30 Destra 5 Destra 5 In sinistra 5 Corta 20 Destra 5 lunga Chiude 2 Subibio 20 Sinistra 5 Tieni In destra 6 50 misti Al cartello Al cartello Sinistra 3 Sinistra 3 Apre 30 Imposta Destra 3 Più Ricordati il paletto 30 Sinistra 3 20 Imposta Destra 3 Più Apre 20 Sinistra 4 Tieni 20 Sinistra 5 Tieni 100 Sinistra 5 Più Tieni 50 Destra 6 Tieni 30 Sinistra 3 Più Apre 50 Destra 3 In sinistra 5 30 Destra 2 Gira chiude 2 Gira chiude 50 Sinistra 4 Lunga chiude 3 Chiude 3 In destra 2 In sinistra 5 Tieni 20 Sinistra 6 30 Al vuoto Attenzione Destra 2 Meno gira 20 Sinistra 6 Tieni 50 Sinistra 5 Tieni 80 Alla terra Sinistra 4 E subito Destra 3 Subito Destra 3 Per sinistra 5 Tieni 50 Sinistra 4 Più Tieni 50 Sinistra 5 100 Misti E attenzione All'albero Destra 2 Gira apre 2 Gira apre 100 Sinistri Sinistra 4 Al muro 20 Stop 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 Destra 2 Stop Destra 2 20 Sinistra 6 30 Sinistra 3 20 Destra 3 Per sinistra 3 Più Per sinistra 3 In destra 5 Tieni 50 50 Alla terra Sinistra 4 Più 50 Agli alberi Attenzione Destra 2 Destra 2 20 Sinistra 4 In destra 4 Per sinistra 6 Tieni 30 Destra 4 100 Sinistri Al muro Sinistra 5 Sinistra 5 30 Array Destra 3 Chiude 2 3 Chiude 2 Per sinistra 4 Lunga Tieni Per destra 5 Tieni 20 Destra 5 In sinistra 5 20 Al cartello Sinistra 4 Gira In destra 3 Più Apre Destra 3 Più Apre 30 Array Destra 2 Più Apre 2 Più Apre 100 Sinistra 6 Tieni 100 Sinistri Ai cespudi Sinistra 4 Lunga In destra 3 Più Apre 20 Sinistra 5 Tieni 30 Sinistra 6 50 Destra 6 Tieni 50 All'albero Sinistra 4 Più In destra 6 20 Attenzione Destra 2 Chiude Per sinistra E destra 5 Tieni 30 30 Sinistra 4 100 Destra 3 Gira lunga 30 Sinistra 3 Lunga Subibio Medio di 7 Bravo Vito 50 Stai concentrato 50 Stai concentrato Destra 4 Per sinistra 4 In destra 3 Più corta 30 Sinistra 4 Più Apre 50 Al vuoto Al vuoto Destra 3 Non tagliare 30 30 Destra 3 In sinistra 5 Lunga In destra 6 Tieni 100 misti Sul dosso lungo E al muro Tornante sinistro 30 Destra 6 Tieni Bravo 50 Tornante destro 30 Sinistra 3 In destra 4 Per sinistra 2 Più Apre 100 Sinistra 6 Tieni 100 Stai in centro Array Destra 4 100 sinistri Array Destra 4 20 Strettoia Destra 4 In sinistra 3 Lunga Chiude 2 La casa Chiude 2 La casa 100 Tornante destro 30 Sinistra 6 Tieni 100 Agli alberi Sinistra 3 In destra 4 Più Tieni 100 Agli alberi Sinistra 4 4 20 Destra 5 20 Alpino Sinistra 4 Lunga Chiude 3 30 30 Alle rocce Tornante destro Dai Stai sconcentrato 100 100 Destri Al paletto Attenzione Attenzione Destra 2 Per sinistra 4 In destra 2 50 Destra 4 In sinistra 5 30 Sinistra 6 Tieni 30 Alpino Destra 5 In sinistra 4 30 Destra 4 In sinistra 3 Lunga Tieni 20 Sinistra 3 Va ancora Sinistra 3 Bravo Vito 8 Bravo Baffo Quanto eravamo lassù? Meno Meno 7